Dai Paolo, dedichiamo questo blocco a tua moglie che oggi compie 86 anni. Sì, il disco retto è tutto per te, Stefanina, ti voglio tanto amore. Bene. Ti amo anch'io. No. Disco retto. Se fossi mia, disco retto. Io ti legherei. Ti innamorerai. La tua dolce musica nel cuore. Quanto amore, sì. Quanto sentimento, quella dolce, sì. Dolce emozione che vi fa fare la pipì sulla bandiera italiana, no. Per trasformarla in una bandiera del Mali. No, benvenuti a questo nuovo appuntamento col disco retto dal vostro Malberto Sventura. E come ogni sera sono qui che mi faccio modificare le palle da un idraulico. Perché? Per avere sia la sbo caldo che la sbo freddo. E per leggere le vostre calde, caldissime lettere d'amore. Come quella che ci arriva dalla nostra ascoltatrice criticona ed è dedicata al suo poco amato miliardario geniale superdotato. Caro miliardario geniale superdotato, ti scrivo questa lettera dallo yacht volante di 400 metri che mi hai regalato per il mio onomastico. Ah, ti sei sprecato, vero? Potevi sforzarti un po' di più, taccagno di merda. Su questa bagnarola ci sta a malapena il campo da golf per il gatto. Ma dovevo aspettarmelo. Sei sempre stata una persona mediocre. Ricordo il giorno in cui ci siamo conosciuti. Sì. Tu stavi donando 100.000 euro ad ogni bambino africano. E immediatamente pensai, ma guarda sto stronzo che non fa niente per i bambini asiatici. Ecco. Pensa solo a quelli africani. Ma cosa vuol dire? E gli esempi potrebbero andare avanti all'infinito. Come sì. La nostra prima notte di nozze. Quando mi portasti in un castello incantato sulla cima dell'Everest, a bordo di una mongolfiera d'oro trainata da quattro draghi di ghiaccio, laureati ad Oxford, e mi scopasti tutta la notte col tuo pazzo rotante di 44 centimetri, facendomi raggiungere solamente 73 orgasmi clitoridei e 86 vaginali. Ah, che notte insiepida. E per non parlare di quando, sapendo della mia passione per la musica classica, mi regalasti Bocelli, che da allora mi segue ovunque cantando tutte le canzoni che gli chiedo. Io però ti avevo espressamente chiesto Pavarotti e tu non sei stato in grado di riportarlo in vita perché sei una merda. E per farti capire quanto sei una merda, ti voglio dedicare questa canzone di Poco Amore. La tua dolce musica nel cuore. La punta dei sandali fino ai peli della barba. Infame, sei un infame. Caro, fai pagare il tuo letame. Sarò anche un fatalista, ma il tuo nome è in cima alla lista tra quelli da mandare a cagare. E già che ci sei, mandaci pure il modello di tua mamma. Oh, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera della nostra ascoltatrice criticona dedicata al suo poco amato miliardario geniale superdotato, che continua così. Ah, poco caro miliardario geniale superdotato, la vita con te è stata monotona e piatta. Come quando per la festa della donna mi portasti su Marte, che avevi ricoperto di mimose spogliarellisti. Che palle, che come? Palle. Non ce la faccio più a stare con una persona di nessun valore come te. Io mi merito di meglio. Ed è per questo che ho deciso di lasciarti e mettermi con Luca Giurato. Solo per farti sentire una cacca infame. Non sono certa che capirai, perché sei un cretino. Con poco affetto,
Fottiti, no. Non più tua, criticona. Ma no. PS, lo sai che da quando mi hai regalato il Brasile, ascoltare la samba mi fa vomitare dalla vagina? Stronzo? Oh, quanto amore, quanto sentimento. Tantissimo. Purtroppo anche per oggi siamo giunti al termine del nostro appuntamento. Ma prima di salutarvi, vi ricordo il mio nuovissimo indirizzo mail, al quale potete inviare le vostre calde lettere d'amore. Vai, vai. La mia nuova mail è... Anche Gabbani. No, ragazzi. C'è se o non c'è, se non ce n'è, io me le ficcherò. Gli sfondo l'ano col mio bel cazzone bifido. Ti pomperemo in due o tre, ti infilo il Commodore. No. Poi spremeremo su di te, spruzzationtology. No. Lo succhierai al gruppo dei miei amici strabici. La mia cappelle cabriolet, pomperemo. Facile, sfinteri umidi. Ah, ah, abbassati. Qui scato bella anale, allargati. Comunque tu ingoierai. C'è pure il pissing di due gay. Dai, leva sta sottana. Dai, forza, gran puttana. A tutti devi darla. Dai, troppa. Ora la sbagliai tanta. Ti metto giù a 90. Dai, leccami una palla. Gli occidentali sbagliano. Gli occidentali sbagliano. Gli occidentali sbagliano. Gli occidentali sbagliano. At Radio Italiane, avete rotto i coglioni con questa canzone del cazzo.it. La tua dolce musica nel cuore. Comunque, non pensate male, gli italiani...